bilancio assolutamente positivo quello con cui ha chiuso la prima edizione di Circular Medical Expo, Innovation for Global Health, la fiera internazionale che affronta i temi della salute globale attraverso la lente della medicina circolare. È organizzato da Venice Promex in collaborazione con Padova Hall e realizzato grazie al supporto della Camera di Commercio di Padova. L'evento, che dà appuntamento al 2025, rientra nel programma promozionale 2024 condiviso con la Regione del Veneto. Vere protagoniste dell'evento le oltre 50 imprese partecipanti, provenienti da tutta la regione e non solo, hanno avuto l'opportunità di presentare a una platea qualificata le proprie innovazioni in campo medico, sanitario, interfacciandosi con buyers internazionali. Siamo due aziende altamente specializzate nell'ortopedia su misura, siamo qua appunto per presentare dei nuovi presidi per pazienti che hanno necessità sia a livello flebologico che a livello strutturale, a livello di dispositivi per patologie ortopediche. Abbiamo avuto dei buoni contatti soprattutto esteri che ci potranno sicuramente portare dei risultati nel medio termine. Ma noi abbiamo partecipato per portare a conoscenza proprio anche delle specialità mediche, le innovazioni che le nostre due imprese che lavorano congiuntamente portano a beneficio dei pazienti. Ci occupiamo di produzione, di illuminazione tecnica, illuminazione specifica per il settore medicale e di dispositivi elettromedicali. Su questa fiera, alla fine sul Circular Medical Expo, stiamo vedendo che nonostante sia la prima edizione, l'afflusso di contatti è interessante e soprattutto la qualità dei contatti è interessante in quanto sono tutti esperti del settore. Quindi sono delle persone direttamente interessate a quello che è la nostra produzione e che possono quindi aprirti delle porte sui loro mercati interni. Abbiamo un prodotto unico, un brevetto industriale per invenzione, GeoWalk per la riattivazione plantare progressiva. Siamo rimasti sorpresi perché non ci aspettavamo questa affluenza delle persone, davvero non siamo mai fermati. Quello che offriamo qui in fiera oggi è la nostra conoscenza nel gestire le apparecchiature delle ASL oppure delle varie aziende che vendono o noleggiano le loro apparecchiature nel territorio italiano. Il nostro è un settore di nicchia, quindi siamo arrivati qui per intanto farci conoscere, perché di solito lavoriamo sempre un po' dietro, no, alle grandi aziende e quindi sicuramente il riscontro è stato positivo. Accanto a questa dimensione espositiva, punto di forza dell'evento è stato il ricco calendario di convegni e tavole rotonde, in cui si sono affrontate alcune delle sfide più rilevanti per il panorama della salute globale. Un successo dunque, sicura base di partenza per la prossima edizione.